Io sono scappata dal dolore e ovunque provi a guardare è lì, è dentro di me. Credo di non essere qui per dimostrare a me stessa che so vincerà la paura. Sono qui per scoprire altri valori. Ora voglio essere terra, terra con la terra. E perché la terra dia frutti, devo dimenticarmi di Dio. Se vuoi cambiare le cose, devi andare dove le cose bisogna cambiarle. Ciao, mamma. Ciao, Augusta. Avevo voglia di vederti. Tu la torni? No. Un giorno senti che devi cambiare vita, che non puoi più stare dove stavi, che devi andare, devi essere, devi sperare.